Cora Nero Buono Egitti Lazio. Cora è l'antico nome della città di Cori. È stato chiamato così come atto di devozione nei confronti della città. È un vino ottenuto da Nero Buono in purezza. La vinificazione è una vinificazione tradizionale in rosso con macerazione fermentativa di una settimana. Dopodiché il vino viene affinato in botte di rovere per due anni. Il vino è di colore rosso rubino intenso. Al naso ci sono sentori di cuoio e sottobosco. In bocca si presenta asciutto intenso e con tannini morbidi. È perfetto l'abbinamento con carni rosse.